Abbiamo importato questa immagine, spostata e bloccata sullo sfondo. Data la simmetria, individuiamo il centro esatto facendola coincidere lateralmente con un rettangolo, dentro il quale centreremo una linea verticale. Via il rettangolo, assicuriamoci che sia attivo il punto calamitato. Se necessario, attiviamo i righelli di pagina e sistemiamo una guida agganciata alla linea, che adesso possiamo anche cancellare. Ovviamente dovrebbe essere attivo anche aggancia alle guide. Cominciamo a disegnare il contorno del nastro. Quando possibile, sfruttiamo i tracciati esistenti per altre parti del disegno. Uniamo e chiudiamo. Facciamo rientrare le maniglie. Per l'altro, usiamo quello appena finito, senza rifare il lavoro. Ora disegniamo la coda del nastro, tracciando oltre il limite del frontale, che poi useremo per ritagliare. Stesso lavoro per la parte in ombra. Cloniamo il frontale e usiamolo per tagliare il retro. Poi cloniamo fronte e retro, li uniamo e usiamo la copia per tagliare la coda. Risulta un tracciato composito, dividiamo per individuare ed eliminare la parte inutile. Tracciamo le strisce gialle. E anche qui uniamo e chiudiamo. Poi le uniamo. Cloniamo la coda e la usiamo per intersecare. Poi dividiamo, e da questo lato ci siamo. Facciamo rientrare quelle maniglie. Selezioniamo l'intero lavoro e ribaltiamo una copia usando la guida come asse. Uniamo le tre coppie di tracciati del disegno frontale. Duplichiamo in verticale un tracciato. Eliminiamo la parte che non ci serve e sistemiamolo come base per il testo. Cerchiamo un font abbastanza simile e colleghiamolo al tracciato. Di default il testo viene ruotato, ma noi lo vogliamo inclinato verticalmente. Per ingrandire e ridurre il testo, è comodo usare le scorciatoie da tastiera.
Una volta finito il disegno, portiamo sul livello principale l'immagine ricalcata, in modo da vedere meglio i colori da usare. Applichiamo il rosso su frontale e code, il rosso scuro sul retro in ombra, e il giallo sulle strisce. Eliminiamo la linea da tutto il lavoro. L'ombra è troppo chiara, basta scurire sulla tavolozza e trascinare il nuovo colore su quello vecchio. Ora modifichiamo i riempimenti usando le sfumature. Se le palette campioni colore e info oggetto non sono separate, usiamo la tavolozza come intermediario per trascinare i colori desiderati sulla sfumatura. In realtà ci sarebbe un modo per aggirare il problema, ma magari ne parlerò in un altro video. Intanto sfumiamo una coda. Poi ne copiamo gli attributi e incolliamo sull'altra capovolgendo la direzione. Possiamo usare la rotellina o la levetta, come ci viene più comodo. Il colore rosso chiaro andrebbe scurito un po'. E il lavoro è finito.